E così che faccio, tipo calde, si rilascia Free steps, questo Inocchi Ness Passi liberi e poi fatti un relax Yes, big up B-Boy Continua ad esprimerti come tutti noi Yo Fuck that, questo Inocchi Ness è la pirata Da Bolo, a Palermo, a Milano, a Roma, ovunque Anche a Caramagna Anche a Caramagna, sì, ovunque Cuneo Ness Yo Questo B-Boy Power, questo Inocchi Ness Yeah Ti chiedo se mi fai una foto